Allora Bella sta molto meglio il raffreddore, cioè se n'è andato vero Bella? Eh siamo quasi alla fine pure degli antipiotici, però stiamo cercando di fare un pochino amicizia Eh scherzavo come non detto, scusami Bella, quindi non ne vuoi più, eh non ti imbocco più La vuoi ancora un pochino di questa? Eh non ne vuoi più? Eh che sei brutta, e fino ad ora però hai mangiato, eh? Però hai mangiato le silingate delle seprese No, no, basta, vaffanculo, bella, vaffanculo, bella, però non sei stata proprio cattivissima Qui c'è Puntino, vero Puntino? Che sia raffreddato che sia una lesione sull'orecchio, vero Puntino? E' depresso Puntino, vero Puntino? Eh depresso Puntino? Amore, eh? Tu non sei cattivo come quella cattivona E' vero, amore? Che c'è? Guardalo pure lui, e tiri le orecchie indietro pure tu Puoi vedere l'orecchietto? Ecco qua la sua lesione, vero amore? Ma lui è bravo, eh? Con me da calma non è più sternotito, vedi amore? Un antibiotico? Se è meglio E lui è al secondo giorno di terapia Qui c'è Pinky, eh Pinky, Pinky, eh, Pinky è un'altra gattina, eh, difficilissima Qua c'è Faccione che ora stiamo aspettando per liberarlo, ha finito gli antibiotici Però dobbiamo essere sicuri che sta proprio bene bene Aspettiamo cinque giorni senza terapia e poi lo liberiamo, vero? Qua c'è il campione di Tigrotto, vero? Che si è staccato oggi con l'are, vero? Coraggiosissimo, lui per la seconda volta ha staccato il catetere, voglio dire, vero? Eh? Brutto, Monello, appena se l'è staccato si è messo pure a mangiare Faccio soddisfatta, vero? Bravo Questa è la gabbia di Linus che ora è uscito Ora andiamo al Tugurio, dagli altri gattini Dagli altri gattini Bella Nuvoletta Bella Rose Nuvoletta Bella Ciao Annie, belli Ora andiamo a fare di là Luterone vuole sempre drink Rublo Qua c'è Arianna Qua tutti fanno le ninne Linus, devi andare in gabbia, Linus, lo sai? E vi sono, amore Ciao, belle Ciao Ciao, bello Ciao, amore Ciao, moca Ciao Ora dopo vengo Vado prima a fare di là, piccolini Eh? L'odorino L'odorino l'avete sentito Miau, amore Sì, sì Sì, sì Bella, Liz, è lì, amore Bello, li ha Bello patatino Bella, Liz Eh, bella, Iulina Bella Eh, Annie si è alzata Ora ritorno, dai Andiamo a fare i gattini di là Biuccia Lulù Serenity Pica Pica Tobi Fabiola Pionzè Licia Doron Lassù non mi guarda nemmeno Qua siete usciti tutti Qua c'è Tupi Tupi Qua c'è Nero Eh? Eh, eh E me li ho svegliati Merlino Merlino Chimera Paolina Vado di là, lo so Eh, lo so Volevate che stavo qua con voi Devo andare un attimino di là Dick Ellen Nasina Valterino Dominic Foxy Ciao Foxy Amandina Ciao Diletta Diletta Ah, ho sentito il rumore Avete vomitato Ma Grazie a tutti.